Bella raga, ciao a tutti, dal comandante veneziano. Incredibilmente perdiamo la pole per meno di un decimo. Patrese fa la pole position, ha aumentato il livello di difficoltà e si vede, c'è veramente più lotta, però cazzo, per poco ho perso la pole. Ora la Williams, appunto, di Riccardo, Patrese, poi Mansell, Berger, McLaren con che strafavorita, Alesi, Prost, Piquet, Moreno, De Cesaris, Martini, poi via via tutti gli altri. Non è prevista pioggia per la gara odierna. Vai raga. L'audio è sparito? No, è buggatissima sta mod, secondo me. Qua l'audio non c'è, perfetto. Tutto regolare fino a questo momento. Partenza anche... Madonna. Datemi un secondo, raga, perché così è inaccettabile. Dopo problemi d'audio devo risolvere. One moment, please. Raga, ci siamo. Ho fermato l'audio, però ho perso veramente il ritmo. Perfetto, perché sta mod non è molto permissiva, ragazzi, io ve lo dico. Aumentando anche la difficoltà, è chiaro che adesso la situa è diversa, però ho visto che nei contatti le dura Beppe, le dura. Berger però non mi sembra... Non vuole recitare la parte di secondo e basta, eh? Ayrton, vincitore 88-89, Prost 90. Quanto superiamo Gerardo, attenzione però! Mamma mia, come mi sono buttato qua però, Se questa non è classe. Adesso nei prossimi mondiali retro vediamo di mettere anche altri piloti. Attenzione però, Patrese se ne sta andando, grande Rick. Mi si è preso una pole position degna di nota. Le dura Beppe, le dura. Se ne sta andando purtroppo Ricky. Non è che specchietti, cazzo, con sta visuale. Fastest di Patrese, fastest di Patrese. Non se Ayrton ha la classe e la potenza nella macchina di recuperare dalla Williams Renault. La Ferrari sembra in difficoltà. Yes, looks like a man who means business today. He's certainly charging. Sono molto concentrato, raga, non è semplice. Ci stiamo giocando già tanto. È stata già una sorpresa non fare la protezione. Yellow flag, yellow flag. No, lungo, lungo. Questa curva bastarda è subito, è subito. Allora, le Williams pompano qua a Interlagos, Grande Ayrton, se la ripiglia. Patrese però in strafuga. Fastest di Ricky. Ancora un po' di giri. Patrese a 6 e 3, ragazzi.
Dopo la McLaren stiamo anche recuperando, ma 6 secondi in 4 giri difficilmente li recuperi, salvo un macroscopico errore o problema per Patrese. Questa è la curva che mi dà problemi oggi. Anche questa. Soprattutto questa. Dai fiore, dai. Stavo recuperando bene però, eh. Questa dimostrazione che seguito bene la macchina c'è. Solo che veramente troppi errori oggi. 1,9 da Mansell, 5,5 dal Pat. Tanto c'è il fastest di Ayrton. Fastest di Ayrton che sta dando tutto nel Gran Premio di casa. Quattro e 9, stiamo recuperando tanto però, eh. Diciamo che la macchina ci ha messo un po' per andare in temperatura, diciamo le gomme e tutto quanto, perché la sento molto meglio adesso. C'era comunque una sfida secondo tutti McLaren-Williams, anche se la McLaren è strafavorita. Ferrari sembra in grossissima difficoltà. Qua perdiamo molto. Brutto giro questo, niente, dai, Patrese ne ha di più oggi. C'è poco da fare. Oggi il Pat ne ha di più. Bisogna anche ammetterlo, raga. Weekend perfetto per Riccardo Patrese, pole position e quasi vittoria. Dobbiamo sperare in un problema o una testa a coda. Siamo una fisarmonica, recuperiamo, perdiamo, recuperiamo, perdiamo. Non siamo costanti, non c'è il passo gara. Una gara che amo poi. Sono queste due curve, le due a sinistra, non... questa è quella che viene dopo. Non recupero niente qua purtroppo. Situazione difficile. Tanto stiamo andando anche in fuga rispetto a Mansell, ma con Patrese non recupero. È stato al massimo a 4,5, 4,6 mi sembra. Inizia l'ultimo giro, ho perso ancora. Attenzione, non speravo, mi sembrava di vedere un Patrese in difficoltà. Patrese sta gestendo benissimo, stramerita, weekend perfetto. In the end, a fairly straightforward win. It looks like he just got to beat the lap. And oggi il più forte è Rick. Pretty boring second half of the race. It all got pretty processional towards the end. Yes, almost up to the last corner now. Patrese va a vincere il Gran Premio del Brasile. Quanto c'è una yellow flag. Per noi comunque un buon secondo posto, va bene, ce lo prendiamo, ce lo prendiamo. Patrese vince il Gran Premio di Interlagos.
il giro record probabilmente è il nostro, cioè incredibile. Alla fine Moreno perde l'acqua. Vediamo una bella panoramica di Williams e McLaren. Raga, brutta qualifica, purtroppo ho fatto solo un giro, poi ho forato, ho spaccato fuori tutto. Silenzio, ciao. Pole per Mansell, Berger terzo, Polesi quarto, Prost quinto, siamo addirittura ottavi. Possiamo ridominare invece le dure, ragazzi. Comunque vogliono, diciamo, il piede per almeno la prima, cioè, almeno dai, diciamo, terzo sicuro secondo me. Però sono ottavo, figli. No good, non piove per fortuna. Sono gare favorevoli, pensavo di stradominare, non è così. Raga, ci siamo, sentiamo il boato. Il boato sentiamo. Tensione incredibile. Go, go, go. Parte il Gran Premio di Imola, non benissimo la partita. Mamma mia, figlio. Partenza non proprio da fenomeno. No, mamma mia. No. No, sono problema di affidabilità comunque in qualifica che non mi è piaciuto. Una foratura brutta. Anzi, ma Steve Williams però pompano, Sono gare favorevoli, c'è Interlagos era strafavorevole, questa anche. No. Dai. La telecronaca è bella ma non perché poi le palle. Le Williams, ragazzi, pompicchiano, detta proprio in linguaggio tecnico. Mamma mia, quella sto rischiando. Dai, che la strada, la gara è lunga. Fastest di Senna. Vale, questa curva con Senna è sempre un po' così. In testa alla corsa Nigel Mansell, al secondo posto Enric. Comunque 16 Senna, 10 Mansell, 10 Patrese, cioè mondiale, it's incredible. Attenzione, Ayrton ci prova, chiaramente un campione come Ayrton fa la mossa. Mamma mia, questo che è un sorpasso, ragazzi, Ayrton che è il mago delle pole, faccio fatica. Dai, fioi, dai. Si può tranquillamente prendere Nigel, abbiamo il passo per vincere, cioè. Interlagos, incredibilmente, l'errore della prima parte della gara mi ha un po' penalizzato. Comunque siamo proprio Williams vs McLaren. Campione del mondo Prost proprio in grossa difficoltà. Questa curva la sbaglio sempre, ma è sempre fastest di Ayrton. Chiaramente qua faccio pochi giri, ragazzi, perché devo fare 2000 mod. Le dura. Detto che comunque mi sta anche non mai dire che l'Imola vecchio era stupendo, cazzo, che è tanto veloce, troppo forse. Stare molto attento però che Mansell in questo momento non sta sbagliando una virgola.
Gara senza un senso logique. Mamma mia. Ho un bel passo, ma... Marcel, ragazzi, sta pitturando Nigel. Attenzione, yellow flag, yellow flag. Pirro, fuori motore. New fastest lap of the race goes on the captain. Senna fa un ennesimo fastest. Chipping away at this fastest lap. There's nobody going quicker by leaps and bounds. Ma non basta, fioi. No, qua l'ho rischiata. Se ne dà fenomeno, la tiene. Mansell chiude tutti i buchi, tutti gli spazi. Attenzione, Ayrton si prova qua, è pericolosissimo. Mamma mia. Che duello, signori, ma... Ayrton si prova all'esterno, è pazzo, il The Crazy. Lunga. E passa però. Incredibile, ha dovuto lasciare spazio a tutti. No, guarda quante ne ho perse per fare il corretto. Incredibile. Incredibile, beffa. Erano tutti vicino, cazzo. No, fioi. Questo è un colpo grosso, ma d'altronde ha tagliato. Quindi i commissari subito pronti a rompere i maroni. Che siamo addirittura fuori dal podio con Prost terzo. Pazzesco. La possibile vittoria a fuori dal podio. E subito i commissari tic. Problemi. Problemi, incredibile. È andata, sì. Cos'è che è successo? Macchina è andata... Vediamo. Non ho parole. Mamma mia, che inizio. Devo vincere il mondiale a mani basse con i record. Vediamo. No, sono proprio curioso, cioè. Vediamo il problema. Trasmissione. Non ho parole. In qualifica rottura della gomma. Qua trasmissione. Ai ai ai. A Monte Carlo torna il grande Ayrton Paul con secondo Mansell, terzo Patrese, ragazzi, Steve Williams rompono i maroni. Quarto Gerhard Berger. Meno male che non piove, siamo anche fortunati. Però adesso bisogna fare punti. Beh raga, bisogna vincere. Era dura, però a Monte Carlo vedo che per la McLaren vola, quindi non devo far cappelle. Dai, subito. Porca miseria, non azzecco una partenza in sto gioco, in sta mod. E intanto Mansell è già davanti, ma per poco. Ciao Nigel, ciao. Questo è il terreno di caccia esclusiva, ma veramente nel problema di Senna, cioè, prima è stato anche fin troppo corretto, la direzione gara ovviamente sempre contro Ayrton, subito di istituire la posizione, e dopo poco la trasmissione, ciao, cioè in qualifica foratura e in gara trasmissione. Strano per una McLaren considerata un'autentica potenza. Però nelle gare cittadine, ragazzi, svolo. Ho già 7 decimi di vantaggio. Sì, qua si vola.
posso anche permettermi di prendere certe curve con più attenzione. 8 laps sono tanti a Monte Carlo. Tremendous charging first lap, as we've come to expect, and to great effect. Well, down in the pit lane, the man who's got the story for us, Grand Prix driver Stare attento sicuramente. Well, apparently, Murray, what happened was that off the line was in first gear and got È a stra little insidiosa. Dai, fiori, dai. New fastest lap of the race goes on the Prego macchia, non mi tradire perché sennò è la They're really fine. just chipping away at this fastest lap. There's nobody going già volando. by leaps and bounds. Dai, fiori, dai. Andiamo a prenderci sta vittoria, appunto. Mi dispiace perché è stato veramente un ritiro a Imola che, cioè, ragazzi, a Imola potevamo vincere. Interlagos è l'unica dove Patrese onestamente ha meritato, però a Imola sul passo c'era dopo, per carità, anche senza la penalizzazione era, cioè il ritiro era dietro l'angolo purtroppo, però eh 9 sì qua a Monte Carlo, Fiori, cioè, più che altro fatalità Phoenix e adesso Monte Carlo. Nelle altre gare c'è più equilibrio. Però qua non devo sbagliare qua. In affidabilità abbiamo visto che gioca un ruolo devastante. In questo momento Mansell 20 punti, Ayrton, Riccardo, Patrese 16. Mamma mia. Qua gonfiare di strada, eh. Non sono facili a tenere queste macchine degli anni 90, dei primi anni 90. New fastest lap of the race goes on the caption. And they're really just chipping away at this fastest lap. There's nobody going quicker by leaps and bounds. Go, go Ayrton, go. Mamma mia. La frenata devo dosarla in una maniera incredibile. Veramente mondiale pazzesco, cioè prendono punti sempre gli stessi piloti, quindi rispetto all'anno scorso un mondiale con meno protagonisti per il momento, ovviamente siamo solo alla quarta gara ultima di questo video. Mamma mia che fatica. Adesso sono un po' teso, raga, perché non posso permettermi il minimo errore. Comunque la sfida sarà Williams-McLaren, ma in maniera molto più combattuta, rispetto alle attese. Visto che davano Senna praticamente vincitore su tutte le gare. Già, intanto su due non ho vinto, quindi... Mamma mia. Mamma mia, qua ho sfiorato veramente molto 6 secondi, 8 posso anche prendermela più comoda, tra virgolette. Dai, siamo più di metà gara. Ti prego, McLaren, non mi tradire. Cazzo, nei test si è stata a dir poco afrodisiaca.
Attenzione, mamma mia. Sfiorato. Mamma, sei dura. Tutti col fatto sospeso perché Ayrton viene purtroppo da un ritiro non simpatico. È lui il più grande in questo momento, ed era Ayrton, però... No! Altro giro completato. Qua abbiamo perso parecchio. Però siamo a 7-5 sempre. Three laps remaining. Uno dei più classici inglesi di madrelingua o padrelingua. Dai, però qua sono un po' tranquillo. Mansell comunque non ne sbaglia una, eh. Questo è un problema, perché se Mansell continua con sto ritmo devo vincere veramente tutte, eh. Ferrari molto attardata in questo momento. Two laps, two laps. Two laps remaining. Ah, Dio. Dai, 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 dai. Un buon tornantino questo. Buono. Siamo vicini alla meta. Occhio, mamma mia. Signori, inizia l'ultimo giro. E siamo con il fiato sospeso. Now this is the start of the last lap. Stai buono. The 1 lap to go signal. 10 secondi, non cerchiamo di non fare errori. Because he doesn't want to be rushed. He's not going to rush. He's got plenty in hand. And he just wants to get it down comfortably to the finish. But great driver, showing tremendous spirit in the middle of the race. Totally un-overawed. And that really was Molto tremendous bene. racing. No, no, no. Leggero bloccaggio. So, in the end, a fairly straightforward win. It looks like Vai, andiamo a vincerla. and wonderful drive, but a pretty boring second half of the race. It all got pretty processional towards the end. Yes, almost up to the last corner now. Molto bene.
Signori, Ayrton va a vincere la Gran Premio di Monaco, strano. Super vittoria sui trattati cittadini. Esiste un solo campione, Ayrton, yes! Raga, guardate la classifica, 26 Senna, 26 Massa, però noi abbiamo una vittoria in più. Patrese 20, cioè Williams fortissimo, e poi pochi piloti per il momento, costruttori, domina la Williams per il momento, sì, più sempre, però non è Williams che non aspettavo così forte. E qua tutto quanto. Raga, sotto il comando veneziano, ci becchiamo per le prossime 3 gare, ciao!